vedere ragazze seminude o nude, belle ragazze seminude o nude, che danzano nude o danzando si spogliano, o seminude giocano in luci e colori, in un locale con musica e gente, o nude giocano a pallavolo su una spiaggia naturista o in riva al fiume Erli eventualmente, o nude posano per un fotografo, è bello, non rompetemi le palle, non rompetemi le palle con i vostri discorsi volgari maschilisti o su sie cose femministi, che in questo caso, è curioso no, vanno a parare allo stesso dispregio. Non rompetemi le palle, dire che queste cose fanno schifo perché anche la TV di Berlusconi le fa, è come dire che Dante fa schifo perché anche Bondi le poesie le fa. Belle ragazze seminude o nude, che danzano nude o danzando si spogliano, è un patrimonio dell'umanità che l'UNESCO dovrebbe tutelare. Affascinava 8.000 anni fa, finché c'è vita affascinerà. E la ragazza che la fa, io la guardo con vasta gratitudine, aggiunge al mondo un tocco di splendore, ruba un poco di luce contro il buio vorace che noi tutti attende con il suo sogghigno stronzo. Guido Gozzano diceva di amare tutte le signorine che mangiavano pasta nelle confetterie, le osservava con gioia. Io dico che amo tutte le ragazze che danzano nude o danzando si spogliano o nude ridono tra le foglie e il mare. Riassumendo poi, semplicemente, Gozzano e io dichiariamo di amare la bellezza e la vita e le brevi filanti scie della felicità. Vedere ragazze seminude o nude nell'armonia del corpo in movimento è bello, non rompetemi le palle, né rompetele a loro, guardatele piuttosto e se siete fortunati baciatele e anche fidanzatevici, purché dopo fidanzate non diciate loro di smettere di danzare seminude o nude, se avete quell'idea piuttosto astenetevici. Vedere ragazze seminude o nude, belle ragazze seminude o nude, che danzano nude o danzando si spogliano, o seminude giocano in luci e colori, in un locale con musica e gente, o nude giocano a pallavolo su una spiaggia naturista, o nude posano per un fotografo, è bello, non rompetemi le palle. Non rompetemi le palle con i vostri discorsi volgari maschilisti o sussiegosi femministi, che in questo caso, è curioso, no? Vanno a parare allo stesso dispregio. Non rompetemi le palle, dire che queste cose fanno schifo perché anche la TV di Berlusconi le fa, è come dire che Dante fa schifo perché anche Bondi le poesie le fa. Belle ragazze seminude o nude, che danzano nude o danzando si spogliano, è un patrimonio dell'umanità che l'UNESCO dovrebbe tutelare. Affascinava 8.000 anni fa, finché c'è vita affascinerà. E la ragazza che lo fa, io la guardo con vasta gratitudine, aggiunge al mondo un tocco di splendore, ruba un poco di luce contro il buio vorace che noi tutti attende con il suo sogghigno stronzo. Guido Gozzano diceva di amare tutte le signorine che mangiavano paste nelle confetterie, le osservava con gioia. Io dico che amo tutte le ragazze che danzano nude o danzando si spogliano o nude ridono tra le foglie e il mare. Riassumendo poi, semplicemente, Gozzano e io dichiariamo di amare la bellezza e la vita e le brevi filanti scie della felicità. Vedere ragazze seminude o nude nell'armonia del corpo in movimento è bello, non rompetemi le palle, né rompetele a loro. Guardatele piuttosto e se siete fortunati baciatele o anche fidanzatevici, purché dopo fidanzate non diciate loro di smettere di danzare seminude o nude. Se avete quell'idea piuttosto astenetevici.